Ricordate Mick Vega, il cantante esploso ormai quindici anni fa, che fece impazzire tutta l'Italia? Non sto molto bene. Che succede? Ci posso credere, Niccolò? Io questo non lo vedo da una vita. Mi piombo a casa, mi dorme sul divano. È un depresso, è ecocentrico, beve, ci stanno pure i bambini. Io ho bisogno di te. Ma quello che l'entrata in casa ti è cambiato lo sguardo. Io vent'anni fa pensavo che saremmo rimasti insieme per sempre. Allora, te credo che non ho più scritto nulla. Gli hai fregato la musa, gli hai fregato. Hai paura? Guardami. Quanto tempo. Vai, Niccolò. Ho deciso che oggi non faccio il saggio. Ho troppa paura. Con questi ti sentirai invisibili. Levanti per cinquant'anni E non sentire l'amore La sfida, la via E camminare ancora Sull'errore eingele. E non sentire l'amore E non sentire l'amore Entrэlhee. Ed.